Li Jon Su Il grande Gatsby Perché credi che ti stia frequentando e ti sei mai chiesto il motivo? Il mondo è ancora un mistero per me A volte do fuoco alle serre Mentre le guardo ridursi in cenere mi sento un dio Poi avverto come un basso che risuona fino alle ossa Giusto e sbagliato non esistono Esiste solo la legge della natura Pronto? Parla di qualcosa Quello che voglio è sparire come se non fossi mai esistito Non riesco a trovare Amy Tu sei troppo serio Sta tutto qui Devi sentirlo, quel basso qui dentro Devi sentirlo risuonare fin nelle ossa Per sentirti vivo